Piano, vai giù piano Quando vai in moto ti dai, non intanto che senti qua Prema? Tutto in prima Non ti scappa via, guarda C'è una pezzone nervosa, guarda Qui è come resto corto Ha fatto come la sua, pesa ma è rimasto indietro Lasciana correre di più Un'altra pezzone cosa c'è Un'altra pezzone Dovis, to è Un'altra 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 Piano, tu flse domani Un'altra pezzone lasciala andare di più perché tu sei un casino la frizione come la tua devi lasciarla più correre lasciala correre che moto oltratturo ma che roba oltratturo ti ho dentro la lingua non ha problemi devi lasciarla andare metti la seconda adesso e vai a farti un giro e vai a fare un giretto così ti rendi conto la seconda apri qua e sei già la piazza sei in prima arrivo là la seconda dove vado se paga da parte